Riproviamo, sarà la decima volta che provo questa scena Ho lasciato le orientali ostali una decina di giorni fa Sono diretto verso Samsung Sono nel pieno entroterra turco Mi sto dirigendo appunto verso questa città Dove rincontrerò il mare per l'ennesima volta Appunto, dieci giorni fa ero in Istanbul Ho attraversato un vaffanculo, vaffanculo